Ciao ragazzi e bentornati in un nuovo video, oggi faremo il giorno 13 della The Rainbow Challenge che consiste nell'ascoltare le canzoni della playlist che si trovano sul gruppo ufficiale. Ricordo che le canzoni si trovano su Spotify, innanzitutto, e vediamo di che canzoni si tratta perché, scusate, non l'ho mai ascoltata. Allora iniziamo con la prima che è James Young, I'll Be Good. Ho mai sentito? Non mi piace particolarmente, andiamo avanti. Questa ragazza la conosco perché ha fatto la versione di Oceania di Oceania. ha ancora il Go, cioè che sarebbe in italiano oltre l'orizzonte, però versano un pochino più ritmata, diciamo. Questa è molto carina. Questa pure la so, Thousand Years la so. Questa è un pochino di Oceania di Oceania di Oceania di Oceania di Oceania, non mi piace neanche questo. Conoscete le canzoni più carine, però? Beh, sicuramente se vanno scelte vuol dire che hanno un significato, quindi... all'aere. Questa pure è la sua odisea, bella. Forse che questa è una delle più famose in assoluto canzoni che ci stanno sulla terra. E basta perché questa qua... Non ho ricordi molto positivi, ecco. Purtroppo non mi ricorda belle cose, quindi andiamo avanti che è meglio. Questa... Questa è bellissima. Oh, questa pure è bella, la conosco. Allora, no. Aspetta, allora, c'è una storia su questa canzone che vi farà morire. In pratica questa canzone, non so se voi lo conoscete, ci sta un comico di colorato che si chiama Omar Fantini. Lui è uno dei miei comici preferiti italiani, in assoluto, dopo Ale France, comunque, no? Ce ne sono un po' pure prima. Andrea Pucci, comunque, quelli più o meno tutti di colorato. Allora è successo, in pratica, che lui ha fatto un programma che si chiamava Stasera Niente MTV, quando c'era MTV, quella però seria, ed era condotto da Ambrangiolini. Questo programma, in pratica, era tipo un varietà divertente, no? Per la sera. C'era questa canzone che lui l'ha modificata, andatela a vedere, si chiama Cicciona, tu sei splendida, Omar Fantini, ma, raga, morite per le risate. È una cosa bellissima perché fa, entra nella stanza, si sente un pallone e dico Ehi ragazza, tu sei splendida, Coca Light, una pizza, prego. Ma, vi dico, è troppo bella. E questa qua, sicuro. Cicciona, tu sei splendida, che sarebbe la traduzione? Tu vedi il tuo tipo e poi mi sento morire perché è una donna vera, ha bisogno di un vero uomo. La tua ragazza, moltiplicala per quattro ore, c'è molta più donna con bisogni più grandi. Ehi, tagli forti, comprate una signorona. Kelly, sempre di Mika. Mika è anche un artista che mi piace. Fatemi sapere nei commenti se anche a voi piace Mika. Io trovo un grande artista. Ehi, tagli forti, grazie a tutti. Listen, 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 I am alone and no crossroads Questa è anche bellissima. E devo notare le mie preferite. Tra l'altro è molto bella la storia perché praticamente parla di questa ragazza che comunque non ho capito bene se l'ha tradito o se è successo qualche cosa proprio a livello sentimentale che comunque non andavano d'accordo. ma penso più che l'abbia tradito perché lei gli dice vabbè oltre a mia mamma non piace e a mia mamma piacciono tutti parla proprio del fatto che dice adesso vai amati sola no comunque love yourself ma penso che non ho capito bene se ma? Titania beh chi non la conosce si è diventata famosa comunque grazie a questa canzone quindi e questa era l'ultima canzone della playlist della The Rainbow Challenge se vi piacciono queste canzoni dovete andare sul gruppo ufficiale di facebook e cliccare in descrizione dove c'è scritto link fissati in alto là sopra basta cliccare sotto dove dice la nostra playlist e vi ritroverete queste canzoni e niente ragazzi siamo arrivati alla fine di questo video spero vi sia piaciuto in ogni caso vi lascio i miei social sotto in descrizione se vi è piaciuto il video lasciate un like ci vediamo al prossimo giorno comunque di questa sfida e niente quindi vi saluto come al solito vi mando un bacio al prossimo video bevo birra con limone senza ghiaccio per favore andiamo non so dove diplomiamoci in angove scottiamoci la pelle poi cambiamoci colore prendiamoci le stelle che il resto non ci serve almeno fino a settembre voglia di andare più forte non ci basterà questa notte voglio vedere le luci dell'alba cambiare colore grazie a tutti